Allora, questa sera presentiamo la raccolta di racconti di Silvia Brindisi, che è una giovane ragazza qui accanto a me. Il titolo è quanto mai evocativo, Amicizie magiche. Si tratta di una serie di storie che fanno riflettere sulla realtà quotidiana, sui rapporti umani e su quanto sarebbe bello se nel mondo l'amicizia fosse il sentimento, non dico proprio predominante, ma sicuramente molto importante. E non mancano ovviamente, essendo una raccolta di racconti, quindi di favole, di fiabe, le ambientazioni fiabesche, come quelle sul lago, e mi hanno ricordato il famoso lago dei cigni, il balletto, o le prosopopee tipiche appunto delle fiabe di Andersen e dei fratelli Grimm, con la personificazione di animali e di oggetti. Quindi la prosopopea è proprio quando è una figura allegorica, quando si fa parlare e si rende umano un oggetto o un animale, come il cappuccetto rosso, no? L'animale che parla. E quindi chiaramente ecco, ci sono proprio tutta la natura, la luna, le stelle, le nuvole. E poi non mancano ovviamente le fate. Ecco, volevo chiedere a Silvia come le è venuta questa idea, si è ispirata a qualche racconto, a qualche romanzo, a qualche raccolta di racconti già presente, e poi un'altra cosa, i nomi dei personaggi, come le sono venuti i nomi dei personaggi, se si è ispirata lo stesso a già qualche libro che ha letto, perché Eros, che è il cucciolo, la bimba che si chiama Luce, questa bellissima immagine, Gas il coniglio, simpaticissimo il Gas che corre il coniglio, il delfino Peter e le gatte Luna e Viola, e sono 4, gli altri 2 nomi non me li ricordo. Prego, Allora, grazie, buonasera. Allora, per quanto riguarda i nomi degli animali, ho pensato alcuni, appunto miei, che ho avuto di animali senza. Ah, ecco perché c'è l'emotività. Sì, sempre. E poi per quanto riguarda invece le ambientazioni, ho voluto proprio creare quell'ambito, soprattutto per i bambini, perché appunto delle volte è giusto che loro comunque abbiano loro spazi dove poter comunque evadere sia a livello mentale che a livello di emozioni, per poter condividere poi tutto con i genitori in qualsiasi momento. Quindi è un libro che vuole, diciamo, è dedicato ai bambini, però in realtà anche ai grandi, i quali possono, ecco, come dicevi Perché è tu. importante la condivisione tra genitori Esatto, e figli, invece di leggerli e fargli vedere, ecco, la televisione, come si diceva prima, o solo la televisione, ecco, leggergli un racconto che dice qualcosa e che ha anche dei messaggi è una cosa molto importante, ovvio, insomma. Allora, il signor Autunno te lo presento, e lo presento a tutti. Allora, il signor Autunno era un signore molto grande e simpatico, con i capelli lunghi, formato da grandi e diverse foglie, con una lunga barba e che indossava un caldo pigiama blu. Questo signore fa parte delle stagioni durante il suo periodo di vita, che dura da alcuni mesi, che vanno da settembre a fine dicembre, capitano molte cose. Vive nel bosco ed è circondato da molti gnomi, gioca spesso con il sole e viene anche aiutato a raccogliere l'uva da mangiare, sia quella bianca sia quella nera, dai suoi amici. Poi la vende ed è felice nel vedere che a tutti piace l'uva e che tutti gli vogliono bene. La sua statura delle volte spaventava, ma poi piano piano, quando lo conoscevano, capivano che era buono. Gli piaceva anche raccogliere durante il giorno molte castagne e poi cucinarle, facendoci il gelato alle castagne, le crostate alla castagna e la marmellata alla castagna. Nel pomeriggio ne raccolse davvero molte e fu felice di averne trovate così tante, soprattutto perché non voleva tenersene solo per lui, e per questo decise di cucinarle in vari modi.